non farlo amico noi non siamo affatto amici i nostri genitori sono morti insieme ma tu avevi tuo zio e la tua cara zietta noi non avevamo nessuno noi siamo sempre stati soli almeno fino ad ora adesso basta parlare ah la mascotte di Wodok è carina ma la ragazza robot lo fa assomigliare a king kong non a kenny la scimmia king kong era un gorilla non una gwen non una gwen ma che vuol dire scommetto che adesso ti manca il costume nero vuoi stare zitto per favore il nostro spidey sa difendersi bene ma non può fermarci mustang è il momento degli eroi muoviamoci flash non possiamo lasciare il pallone lascia stare il pallone gwen è nei guai il quarterback è stato chiaro andiamo rendi robertson non osare andartene andiamo venum se non sai fare di meglio basterà che io faccia un rammendo rosso e blu attento noi possiamo fare a brandelli non solo il tuo costume nessuno di voi ha notato lo scimmione una lenta discesa astuto ma non è così che riuscirai a salvarla presa guen va tutto bene sì sì sto bene almeno credo grazie per l'aiuto quando vuoi amico ora prendi quel mostro è quello che farò yugen abbiamo giocato abbastanza spider-man ok hai vinto certo che abbiamo vinto noi non voi lui il simbiote aveva ragione io sono niente senza di lui riprendimi è quello che vuole giusto ricongiungersi al suo primo amore il simbiote ha già trovato partner migliore il me me non noi aspetta no non puoi farmi questo no non lasciarmi no ci hai ingannati le emozioni non hanno il sapere giusto tu non hai mai voluto ricongiungerti allora mi conosci bene pazzo ora che ci hai lasciati entrare ti avremo per sempre sei ancora duro di comprendonio eh tu sei il male e loro la cura oh no non lo farai è finita non sei così forte senza qualcuno che ti ospiti assicuriamoci che tu rimanga da solo per sempre allora ciao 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 ciao